Tu beh, hai sceso anche di peso? No, no, si è allungato ancora. Dai Pili, dai lui! A posto. Veloce, veloce la pirata. Veloce, veloce. Dai Lory. Lory, meno di 1,9 eh. Dai Lory, dai Lory! Dai Lory! Lory! Parla, Lory! Parla, Lory! Parla, Lory! Parla, Lory! Parla, Lory! Parla, Lory! Dimmi che uno è sotto!